Belvi, cosa avevamo da mangiare? Poco, quasi niente. Un pocolino di pane. Affettiamo lo pane. Siamo cinquanta, cinquanta fette. Ma non ci basta. Tu affetta. Non basterà. Ci ho provato, non giuro, ma non riesco a capire. Cosa cazzo è successo? Mi sembra di affogare. Ora ho voglia di urlare come pale in teorema. Nello stomaco il fuoco mentre la terra trema. Voglio prendere un albero, strapparlo dalle radici. Dare fuoco ai palazzi, fare appugni. Non sai più. Non sai più. Chi sei tu? Chi sei tu? Poi penso che... Poi penso che... Poi penso che forse ci dimenticheremo E poco a poco ci dissolveremo Corone di fiori, un miliardo di pensieri Tra viaggi, rumori, profumi e desideri Gli spazi, la pelle, le linee dei nostri volti Gli odori, le voci, le nostre stupende parole Si disperderanno nel tempo, nel vento Nei tuoni, nei lampi e resterà il silenzio E resterà il silenzio Ma questo è il pensiero che mi fa impazzire Non so morire E non voglio Saremo orizzonti e ci potremo ammirare Ci nasconderemo nel profumo del mare Ci ritroveremo nei dettagli più belli Ci riscopriremo nelle cose più rare E sarà superfluo a non saperlo spiegare Al tramonto di tutto potremo capire Sopravvivere dentro ad un tratto di colore Nei suoni più caldi scomparirà il dolore Poi forse un giorno ci rincontreremo Poi forse un giorno ci rincontreremo Poi forse un giorno ci rincontreremo Poi forse un giorno ci rincontreremo